parola e con l'esempio, io dispensi al popolo cristiano i benefici della tua grazia, per Cristo nostro Signore. Amen. In questo anno una bambina della comunità, ascoltando prima che i bambini ascoltando delle omelie che ho fatto, che parlava del cuore, dice questo ma il cuore è un piccolo muscolo, piccolino. Tu dici sempre che nel tuo cuore, nel cuore di Dio, c'è posto per ciascuno, ma noi siamo tanti. Come facciamo a avere tutti quanti nel cuore del sacerdote e nel cuore di Dio? E fargli questa domanda inizialmente mi ha spiazzato, però ho capito che questa bambina aveva capito una cosa bellissima, importante, che noi siamo mani da Dio, noi siamo tanti e forse non tutti ci vediamo, ma nel cuore di Dio ognuno ha il suo posto, che non gli verrà mai tolto. E il dono grande, io penso dello sacerdote, il dono più grande che gli viene fatto è proprio questo, la capacità di amare col cuore di Dio, dove ognuno ha il suo posto. E dicevo a questa bambina, attenzione, il cuore di Dio non è che se entra uno, chi sta dentro viene accantonato in un cantuccio, o l'ultimo conosciuto è più amato di quello conosciuto tanti anni fa, allora si dimenticano i vecchi e diamo spazio ai giovani. No, nel cuore di Dio c'è il posto per ciascuno. Posso dire con grande gioia che nel cuore del sacerdote ci sono tutte quelle persone che la divina provvidenza o in un modo o in un altro, i momenti belli ma anche i momenti difficili, ha posto sul suo stesso cammino. E come ho fatto un anno fa in questo luogo quando ho celebrato la messa dell'ingresso, ho ringraziato il Signore per il grande dono del sacerdozio che mi ha fatto al di là della mia fragilità, della mia pochezza, il grande dono della nuova comunità che mi ha affidato questa, che è un termine più nuovo, è bello adattare vedere i nostri volti, le vostre famiglie, i vostri giovani, i vostri anziani, le vostre speranze, le vostre lacrime, le vostre gioie. Quindi questa comunità che mi viene affidata. E anche questa sera voglio dire grazie per la comunità di Dio, nella sua preziosità, nei suoi limiti e nei suoi grandi talenti, che cerchiamo insieme di migliorare e di far crescere. Nel cuore del sacerdote c'è anche la gratitudine per tutto ciò che è stato nel passato, e per celebrare una fare messa. Ho ricordato e detto grazie Signore per tante persone che ho posto a mio fianco nelle parrocchie dove stavo prima, e prima ancora delle parrocchie nella mia famiglia, negli ambienti che frequentavo da giovane, nella mia comunità di Torino. E posso ancora una volta partire ogni volta che celebro, specialmente quando vado nei santuari, quando vado nei campi di scuola, quando vado in questi luoghi più tranquilli, cioè che non ci sono tante intenzioni, rinnovo sempre questo grande momento di intimità con il Signore, dicendo grazie e pregando per tutti. Quindi nel cuore del Cristoforo ci sono tutti e ciascuno. Forse non sempre riesce a dimostrarlo, forse non sempre lo comunica al momento opportuno, ma Don Cristoforo è dove sono. Non è né Don Mariano, né Don Antonio, né Don Mirko, né Don Antonio Taddeo, né Don Antonio Carico, né Don Giovanni Finara, né Don Ettore. Proprio Cristoforo ringrazia Dio per questo sacerdote che ha ricevuto e che ha incontrato e che hanno curato questa zona, tutti, per i quali io stesso prego e vi detto la liturgia, spesso mi sento, e anche qualcuno che non aveva il numero telefonico e non mi si sentiva da tanto tempo, tanto l'ho fatto, sono riuscito a rintracciare, abbiamo condiviso con tutti. Quelli che stanno in cielo, con la preghiera, Don Ettore che non ci sta più con la salute, con l'affetto e con la preghiera dei ragazzi, telefonicamente. Quindi un grazie di cuore per questa comunità, per i sacerdoti che ci hanno lavorato prima di me, per le comunità che ho ricevuto prima e che continuano a portare in cuore insieme a voi, e per tutte quelle altre pecore, come ci diceva Gesù nel Vangelo, che il Signore ha affiancato alla croce. Gli scout che mi hanno dato tantissimo, anche se ho dato poco, l'azione cattolica dalla quale provengo e che mi ho trovato anche qui, dal consiglio
Signore sia con voi. Benedizione di Maria, Madre dei sacerdoti, Madre nostra, ti benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Così cambi con con più entusiasmo. Va bene. Aspetta.